Il viaggio è stato lungo, come si vede in viso siamo un po' provati, anche perché io non ho dormito tutta la notte, non so perché, ho dormito in macchina praticamente. Lui ha guidato tutto il tempo. Possiamo anche presentarci, sono Pep J-One, un membro di Fossera, lui è O-Yang, passo la parola a lui. E poi con noi oggi c'è un ospite, lui è Enzo Dong, un giovane rapper di Napoli, purtroppo oggi non siamo in formazione completa perché l'altro ha avuto, cioè stamattina si è svegliato con 39 di febbre, quindi non è potuto partire. La mia vita è stata lunga, è un ospite, lui è Enzo Dong, un giovane rapper di Napoli, purtroppo oggi non è potuto partire. La mia vita è stata lunga, è un ospite, lui è Enzo Dong, un giovane rapper di Napoli, purtroppo oggi non è potuto partire. Napoli è un terreno fertile su tutta l'arte, la musica, tutto, il teatro. Quindi questa è una nuova sonorità, tra virgolette, che non è neanche tanto nuova, ormai ha i suoi 40 e passa anni. Però a Napoli si sposa benissimo perché noi abbiamo il dialetto, cioè il napoletano che suona un po' come l'inglese in americano, visto che il rap comunque l'hanno inventato loro, l'hanno creato loro. Rispetto all'italiano è molto più vicino ai suoni dell'americano, gli itiomi, le assonanze, un fatto di fonetica. Infatti mi ricordo anni fa venne un esponente della Rocksteady Crew, che è una grossa crew di breakdance di New York. Vabbè, cioè è un fatto storico, diciamo, la crew più conosciuta nel mondo. Venne a Napoli e quando ci stava ascoltando mentre ci esibivamo live, ci disse a un'altra persona, disse ma questi vengono dal Queens. Perché lui sentiva una sonorità che era uguale, se non uguale, molto simile alla loro. Vabbè, di vero, tu non puoi scampare la musica, ma ce la dici da chi giudica, tu la vorresti sotto casa una discarica, di ripetitore che ogni tanto ti ricarica, e non voglio chiedere che ricarica, che per sto amare piglia a carico, piglia con il manico. E voi per voi fuori dalle strade, e voi sciampanze la sera, ma non come una donna vera, la voglio accente ma buttana, con le unghie che ti grafferò la schiena.